grande successo internazionale per i vini made in Puglia, in gran spolvero alla 20ª edizione di Pro Wine, l'appuntamento fieristico di Düsseldorf, che ha richiamato buyers e operatori da tutto il mondo. 51 le aziende presenti, il 20% in più rispetto al precedente anno. Questo anche grazie al sostegno dell'assessorato regionale alle risorse agroalimentari e di Union Camere Puglia. Nei 3 giorni di fiera, il 15, 16 e 17 marzo, sono stati realizzati 4 seminari, durante i quali l'autorevole rivista tedesca Vinum ha raccontato i vini e i territori di Puglia, partendo dai 3 tenori, Nero di Troia, Primitivo e Negramaro, per finire con i bianchi e i rosati. Ogni giorno degustazioni guidate da esperti sommelier e assaggi di classiche etichette. Inoltre la stampa e gli addetti ai lavori hanno potuto informarsi sulla vitivinicoltura regionale e conoscere le opportunità di enoturismo proposte. Il Nero di Troia sta avendo un ottimo successo in questo Pro Wine e devo dire anche in quello precedente, perché tutti conoscono molto bene il Primitivo, il Negramaro, ma il Nero di Troia, questo vitigno che viene prodotto esclusivamente nel centro-nord della Puglia, ha riscosso un ottimo successo. Proprio stamattina ho chiuso un ottimo contratto con un club privato messicano addirittura, che alcuni anni fa ci comprò migliaia di bottiglie di Negramaro, invece quest'anno ha scelto Le Cruste, che è il nostro vino di punta a base di Nero di Troia al 100%. Negramaro ormai è conosciuto, diciamo, ovunque, c'è sempre grandissima richiesta, non solo la Germania dove adesso ci troviamo, ma anche tutti i paesi scandinavi, così come pure l'Inghilterra, ma anche tutta la fascia asiatica che adesso si sta affacciando al vino e anche quindi al Negramaro. Il Primitivo sta diventando sempre più importante, sempre più presente e si è allargata la sua fascia di consumatori, dai grandi crew, dai grandi amanti del vino e quindi dal Primitivo di Manduria in particolare, al consumatore popolare che vuole, ama il Primitivo di tutti i giorni e quindi il Primitivo che venga comunque coltivato in Puglia.